Saluto le colleghe e i colleghi dell'Associazione Nazionale Musei Scientifici. Sono Elisabetta Falchetti del gruppo GEMS, il gruppo che si occupa dell'educazione museale e scientifica. Insieme alle colleghe e ai colleghi abbiamo pensato di partecipare anche noi a queste sedute da casa in attesa di rincontrarci realmente in uno dei nostri meeting, in uno dei nostri congressi o in qualche altra occasione in cui finalmente potremo riparlarci e rivederci dentro ai nostri musei. La piccola riflessione che volevo proporvi oggi, sempre a proposito dell'educazione museale, riguarda un po' che cosa dovremmo proporre, che cosa dovremmo sottolineare, promuovere maggiormente in futuro. Se ricordate, immagino che molti di voi lo ricordino e abbiano partecipato al decennio dell'educazione alla sostenibilità, cioè i 10 anni dal 2004 al 2015 che proprio l'UNESCO ha dedicato, d'accordo con tutte le Nazioni Unite, proprio all'educazione e alla sostenibilità. A mio parere non sono stati sfruttati abbastanza, cioè si cominciava a parlare di sostenibilità ma in modo così un po' confuso, con non una poca chiarezza anche sulle strategie educative. È ora di riprendere quelli che sono stati gli spunti dell'educazione alla sostenibilità. Cioè l'emergenza che abbiamo vissuto adesso e che si spera ci faccia riflettere maggiormente sulla necessità di salvaguardia dell'ambiente, di mantenere il più possibile integri gli ecosistemi, ma anche proprio di migliorare le relazioni sociali con più equità, più giustizia, cioè tutti quelli che erano i dettami già dell'Agenda 21 e che purtroppo sono stati molto spesso trascurati. Allora, io direi che forse è il momento di riprenderli in considerazione. Probabilmente non sarà possibile fare un altro decennio di educazione alla sostenibilità, però io ricordo che proprio all'inizio del decennio ci sono stati degli ottimi stimoli per coinvolgere tutte le istituzioni culturali, ma diciamo tutte le istituzioni, anche quelle politiche, quelle sociali, proprio perché ci fossero 10 anni di educazione e di preparazione di tutte le popolazioni del mondo ad affrontare un oggi e un futuro sostenibile. In particolare vi ricordo che è uscito proprio nel 2004, se non sbaglio, nel 2003-2004, un bel libro che si chiama Engaging People in Sustainability di Daniela Tilbury e di Wharton. Ebbene, proprio in quel testo là erano suggeriti quelli che a parere proprio del mondo culturale avrebbero dovuto essere i maggiori stimoli, cioè i maggiori temi da portare avanti nell'educazione alla sostenibilità. Come dicevo, a mio parere molti sono stati trascurati, forse è ora di riprenderli e ve li ricordo tutti quanti, sono estremamente stimolanti ancora adesso. Il primo principio educativo era proprio immaginare un futuro migliore. Cosa significa immaginare un futuro migliore? Se non siamo capaci di immaginare un futuro che vogliamo e che sia un futuro di qualità, non siamo capaci di lavorare per la sostenibilità sull'ambiente sia dal punto di vista individuale che quello sociale che quello ambientale. Il secondo principio era ribadire l'educazione al pensiero critico e alla riflessione. Tutti noi ci rendiamo conto di quanto questo sia determinante sempre nel progettare, nell'immaginare un futuro migliore. Partecipare alle decisioni e essere presenti come cittadinanze, come cittadini. La partecipazione quindi è un elemento essenziale dell'educazione alla sostenibilità. I partenariati. Non si può pensare di cambiare qualche cosa al mondo, di migliorare le strategie educative, di coinvolgere le persone senza lavorare in partenariato. E l'ultimo principio era il pensiero sistemico. Il nostro mondo è complesso. La globalizzazione ha aumentato la complessità, certamente, e ci sono tanti fattori che intervengono anche nei disastri ambientali, in quelli sociali, per cui la necessità del pensiero sistemico è assolutamente indifferibile. Dobbiamo lavorare per questo. Allora,
come programmiamo le nostre attività educative in futuro? Le strategie si troveranno, ma gli stimoli chiave, secondo me, questi restano importanti e determinanti. Quindi vi consiglio di andare a rivedere Engaging People in Sustainability, ma anche tutta la serie dei report, tutti scaricabili da internet, che raccontano anche quello che è stato il decennio dell'educazione sostenibile e proviamo a rimetterli in pratica e a ridiscuterli insieme. Vi ringrazio dell'attenzione e vi saluto.